Dalì aveva Gala, Picasso aveva Dora Marr, io o lei. Et voilà! È bellissimo! Tuttavia, la vita riserva molte sorprese. Non puoi esporlo. Eh? Sono io, questo è il mio corpo. Io non voglio che gli altri mi vedano così. Tu non vuoi il mio successo. Tu sei invidiosa di me. Invidiosa di te? Tu non sei Da Vinci.